Musica Buon segnale Io di solito facevo off Però dopo lo scegliete Vuol dire off Vuol dire chi vuole Musica Musica Senza fermarti Non troppo veloce Passi un pochettino più lunghi 3 4 5 6 6 3 3 3 3 3 4 3 4 5 5 5 6 6 7 8 9 9 10 10 11 11 11 11 11 11 12 12 16 16 18 19 19 20 20 20 19 21 21 21 22 21 22 22 23 23 25 23 24